Reidi Reidi è il plurale di un aggettivo che in piemontese significa rigido. Se associato ai muscoli significa anche indolenzimento e dolori nel camminare. L'assonanza con il titolo di una canzoncina che parla di una bambina a cui le caprette fanno ciao è assolutamente casuale. Reidi, Reidi, ti sorridono i muscoli. Reidi, Reidi, gli adduttori ti fanno ciao. Tranfia, tranfia, un polmone già sfittico mentre l'altro non risponde ormai più. Reidi, Reidi, dopo l'ultima malvorò. Reidi, Reidi, più non parlo ma mormorò. Il respiro è un ricordo romantico. E il tallone ha un'ecchimosi in più. Reidi, Reidi, i polpacci induriscono. Reidi, Reidi, le vesci che mi esplodono. Reidi, Reidi, questo crampo è fantastico e la mia panda è sei chilometri giù. ULALAI, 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 ULALAI.